Primo Maggio e Porto Marghera, un binomio indissolubile per la storia del lavoro a Venezia e nella sua provincia e in tutto il Veneto, ed è questa l'area che ancora preoccupa i sindacati che vedono lontano il promesso rilancio grazie alla ZLS, la zona logistica semplificata. Il governo non ha ancora stanziato le risorse e noi vogliamo vedere progetti concreti. Non bastano risorse per la detassazione alle imprese che possono servire, ma servono progetti occupazionali veri. Per questo abbiamo chiesto a Confindustria e agli altri soggetti di costituire un tavolo comune per vedere come la ZLS può essere un vero volano per il rilancio industriale e manifatturiero di Porto Marghera. Un primo maggio che inevitabilmente riporta l'attenzione sul dramma degli incidenti sul lavoro. L'ultima vittima in ordine di tempo Arben Salliu, 57 anni, morto il 5 aprile per le ustioni riportate mentre saldava nella sua azienda di Campagnalupia, ma quella del 2023 è la prima festa del lavoro dopo la tragica morte a soli 18 anni, il 16 settembre 2022, di Giuliano De Seta, che stava svolgendo l'alternanza scuola-lavoro in un'azienda di Portogruaro. Quello degli infortuni, non solo gli infortuni sul lavoro, gli infortuni in generale e non solo quelli mortali, sono 15.000 le denunce questi primi 3 mesi, cioè il tema degli infortuni è serissimo, non è pensabile, non è accettabile che ancora oggi un lavoratore esca la mattina e non torni più dalla propria famiglia. La nostra provincia ha visto il caso di Giuliano, che era appunto uno studente, non doveva essere una condizione di lavoro, doveva essere una condizione di formazione. Per questo noi abbiamo chiesto anche da questo punto di vista al governo interventi radicali su quella che oggi viene comunemente chiamata alternanza lavoro, che invece troppo spesso si trasforma in sfruttamento dei giovani lavoratori. Aziende che restano in difficoltà dopo la pandemia, l'aumento dei costi dell'energia e lo scoppio del conflitto in Ucraina. Non c'è dubbio che sia un momento di difficoltà, però noi abbiamo anche molte aziende che hanno fatto extra profitti, specialmente le grandi aziende, le multinazionali che sono presenti anche nel nostro territorio. Quindi per questo la CGIL nazionale aveva chiesto al governo una scelta più incisiva su questo tema, di recuperare da lì le risorse che servono anche per rilanciare il tessuto produttivo locale. Poi il calo anche dei costi energetici c'è stato in queste settimane, ma non l'abbiamo visto ad esempio sul carrello della spesa, sui beni alimentari, dove i prezzi continuano a salire e le famiglie non riescono ad arrivare alla quarta settimana. A Venezia sono 65.000 i disoccupati registrati nei primi 3 mesi del 2023, disoccupati la cui fotografia è impietosa. Gran parte di questi sono donne, il 25% sono addirittura giovani, quindi una situazione di grande difficoltà occupazionale del nostro territorio, un'occupazione che è in ripresa, ma in ripresa con contratti precari a termine, a tempo determinato e in particolar modo solo in alcuni settori, quello del turismo e dei servizi su tutti.